Traga, ti vedi? Mi chiamate che mi piace No, Michi, fanno da là Fanno da là, tanto sei già in cima Di là Di là No, è che ormai c'è un momento della spalla bloccata Mi fa più in là la spalla più di così Quindi a continuare a chi cazzo Eh, ma di qua ci sono tanti bambini, eh Michele Se lo fai lì è il top Ma c'è in salto Appunto Eh, proprio in salto No, perché in fondo c'è... Vabbè Dai, quando non c'è la neve andiamo fino alla E la facciamo senza neve Sì, senza neve è meglio Però con la neve no C'è pericoloso lì, eh Descivoli Qui se lo vedi, come dire, è difficile La pagina è difficile Lì vediamo sul tetto Vuoi dire, è difficile vediamo sul tetto Quello là Eh Vai Vai Filma grande Michi Chiara Devi prenderla così, ok? Vai Come un patello Vai La scivolata della linea Ah che vuole di malicumare Ah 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 Grazie.